il compleanno vedi un po' ehi cagnolino un cucciolo tutto su amore cagnolino dai tutto regalo cagnolino è bellissimo è bellissimo è bellissimo ma quella è l'aria è l'aria è bellissimo è bellissimo è bellissimo e è bellissimo Grazie per la visione Grazie per la visione Grazie per la visione